Sono un agente di protezione operativo superquotato. E tu sei il sicario più ricercato al mondo. Il mio compito è quello di tenerti fuori dai guai. Merda figlio di puttana! Non durerai un'ora senza di me. Fottiti! Baciami il culo! Me lo dice sempre tua madre. 27. È il numero di volte che ha provato a uccidermi. 27... 28! Sospettati sul tetto. No, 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 è fuori discussione. Ne usciremo in un modo più sofisticato. Figlio di puttana! Oh, porca di quella tron... Spero che lo uccidano, dico davvero. La squadra gli hanno insegnato a dire soltanto figlio di puttana. Tic tac, figlio di puttana. Ero al top. Maledizione! Lo sai dove te lo infilo questo, vero? Non l'hai mai chiesta una cosa per favore? Per favore, figlio di puttana! Siamo sempre! Cristo santo! Sei pozzo! Perché non ti sei messo la cintura? Ero al top! Ero al top!